C'era una volta, tanto, tanto, tanto fa, in un regno lontano, lontano, un vero che aveva al suo fianco una ragione, chiaramente bellissima. ... Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! La prima volta, la regina, che oltre una donna bellissima era veramente assurda, sentò di uccidere Bianca Nere. Purisci! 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 Allora è buona! Siamo sicuri! Allora è buona! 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 Allora è buona!